dietro le sbarre andavano a finire non solo i criminali, ma anche chi trasgrediva le cosiddette leggi razziali. Il percorso degli afroamericani e quindi del blues passa per forza di cose attraverso la definizione di un'imperfetta accettazione dei loro diritti civili. Il codice Jim Crow ha, per quasi 90 anni, mantenuto la segregazione razziale in tutti i servizi pubblici, nelle scuole pubbliche, nei mezzi di trasporto e anche nell'esercito, istituendo uno status paradossale di separati ma uguali per gli afroamericani. Si ipotizza che Jim Crow sia stato un africano disabile e schiavo, tanto per non farci mancare nulla in questa trinità della discriminazione. Il blues ha quindi attraversato le carceri oltre quello che si conosce, generando una quantità di artisti, molti dei quali semi sconosciuti, e un patrimonio socialmente inestimabile, fatto di poetiche della sofferenza. Only troubles will not...